Un volo di circa 30 metri che non gli ha lasciato scampo. È morto così Giuseppe Todaro, 26 anni, nato a Palermo ma residente a Bagheria, in un incidente sul lavoro avvenuto nel primo pomeriggio di ieri in contrada Fondachello alla periferia di Castrofilippo, nell'Agrigentino. Todaro, insieme ad altri due operai, anche loro di Bagheria, stava effettuando degli interventi di manutenzione a un traliccio di telefonia mobile, quando all'improvviso è precipitato. La vittima lavorava per conto dell'impresa ST System SRL. Nell'impatto con il selciato non c'è stato nulla da fare. Sono stati i colleghi a lanciare l'allarme. Sul posto è arrivato anche un elicottero del 118 in servizio alla base operativa di Caltanissetta, ma quando il mezzo è atterrato in aperta campagna, i medici non hanno potuto far altro che constatare il decesso. Sulla dinamica dell'incidente indagano i carabinieri della compagnia di Canicattì e i colleghi della stazione di Castrofilippo, coordinati dalla Procura della Repubblica di Agrigento, che ha aperto un'inchiesta con il sostituto Antonella Pandolfi. Nelle prossime ore il magistrato deciderà se effettuare l'autopsia sul cadavere dello sfortunato operaio palermitano. Da stabilire se Giuseppe Todaro fosse munito di tutte le misure di sicurezza necessarie per salire insieme a un collega a quell'altezza. E quest'ultima tragedia riapre il tema delle morti sul lavoro. Un vero e proprio stillicidio, scrive il segretario provinciale Massimo Raso, che sottolinea: c'è qualcosa che non va nel sistema dei controlli, non è un caso che il 1° maggio 2018 abbia come tema quello della sicurezza sul lavoro. Contro gli infortuni sul lavoro e le morti che purtroppo si verificano occorre fare di più. Poi Raso chiede l'intervento del prefetto affinché convochi il tavolo delle forze sociali e delle autorità ispettive per capire come fronteggiare questa emergenza e come intensificare le condizioni che impediscano il ripetersi di fatti così tragici.